La canzone del tempo scaduto, un titolo che sembra poetico, ma che non lo è, a causa di una sola parola, scaduto, che rovina tutta la magia dell'evocazione creata dalle altre. La canzone del tempo perduto sarebbe poetico, e invece no, il tempo è scaduto, e come tutte le cose scadute, non è bello, è triste, è corroso dalla patina del tempo. E non è poetico neppure il crudo riferimento alla realtà, che però deve essere tale per colpire. Uno scanner, oggetto tecnologico tra i più freddi esistenti, che non comunica ma che radiografa la realtà senza alcun abbellimento, e degli oggetti comuni, bruttini, banali. Eppure c'è tanta poesia in questo lavoro, che sta nel suo senso sotterraneo. Quando si è affranti dal dolore per una perdita, una delle strategie usate per uscirne è inventariare con estrema freddezza tutte le tracce materiali che la persona scomparsa si è lasciata dietro. Questi sono gli oggetti che hanno circondato il padre di Roberta Toscano negli ultimi giorni di vita, che lei ha scelto di elencare come per creare una catena che lo tenesse ancorato a terra, in un gioco alla fune con il carcinoma polmonare che se l'è portato via. E ditemi voi se questa non è poesia.